Questa è la storia di un amore sì profondo contro l'odio più brutale e di come sotto i loro colpi arda la più grande sofferta storia d'amor. A far teatro una Verona avvelenata dalla ruggine di un odio di cui non si ha memoria, che corrode senza pace due nobili casate. Montecchi da una parte e dall'altra Capuleti. Dai due fatali lombi poi sbocciano due fiori, ragazzi che alle grida oppongono i sospiri di una passione in sé proibita, osteggiati dagli uomini e dal destino. Una storia che si consuma, diventando eterna oltre il tempo, la vita e la morte, una storia di... amore ed odio.